Basta che ti ricordi il numero Dai papero non incominciare E' meglio davanti che indietro Così almeno di rapida Se stai davanti di rapida Oh va bene? Si si grazie La prima dov'è? La prima? La prima è qua La prima è in basso Il freno è a destra e l'acceleratore a sinistra Allora ragazzi Niente scontri con i kart Bandiera blu Vi dovete spostare Dovete rallentare Far passare il vice dietro Che va più forte Non vi dovete mai stare in piedi Se c'è problema Arriviamo a noi a prenderli Destro accelera Sinistro frena Abbiamo che è molto scivoloso Si ma non fai niente Sì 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 ma non fai niente Gondiploitare Che gondisca Ma non fai niente Partire D��릴ò Par Grazie a tutti. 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 a tutti. a tutti. a tutti. a tutti.